Le parole hanno il potere di distruggere e di creare, ma solo quando sono sincere e gentili, possono cambiare le cose. Cuoricini, cuoricine, come state? Tutto bien? Dai tarocchi interattivi di oggi andiamo a sentire un qualcosa che, qualcuno ti dirà presto. Può riguardare un qualsiasi argomento, dai sentimenti all'amicizia, al lavoro. Comunque la stesa riguarda parole che ti diranno. A fine lettura mi farai anche una domanda e ti rispondo con gli arcani maggiori più un messaggio in scrittura automatica. Subito dopo la sigla scegli a distinto uno dei 3 mazzi e senti questo, te lo diranno presto. Cuoricini, cuoricine, abracadabra. Cuoricini, cuoricine, come state? Tutto bien? Cuoricini, cuoricine, abracadabra. Prepariamo 3 mazzi per questo video dal titolo "Senti questo? Te lo diranno presto". E anche questa volta sono riuscita a farvi la rima, Sapete che è un interattivo e come tale va considerato. Se non fa riferimento, non risuona con la vostra situazione, lasciatelo pure andare, passate oltre perché significa che non è per voi. Vi ricordo anche che questo video, questo interattivo, ha validità da quando viene visto, indipendentemente dalla data di pubblicazione, quindi vale anche se lo vedete tra 1 mese, 2 mesi, anche 1 anno, a prescindere da quando viene pubblicato. Oggettini, per la variante numero 1 mettiamo le piume, che rappresentano i doni del cielo. Per la variante numero 2 abbiamo il Buddha, che simboleggia il risveglio, l'illuminazione. E per ultimo, ma non meno importante, la variante numero 3 con l'infinito, che esprime l'amore eterno, tutto ciò che è per sempre. Focalizzatevi bene su una di queste 3 varianti, oppure sugli oggettini come preferite voi. E senti questo, te lo diranno presto, vi lascio un po' di tempo per pensare. Piuma, iniziamo con te. Mettiamo queste qui. Suerte, piuma, per te. Vediamo un po' cosa ti diranno presto. Innanzitutto voglio parlare di te. Penso che in questo momento tu potresti sentirti particolarmente connessa o connesso con la lettera T, E, M, I, D. Ho tante lettere D qua. S, lettera I, potrebbe essere l'iniziale del tuo nome, del cognome, oppure far riferimento a questa persona che deve dirti un qualcosa presto. 4 numeri che hanno un senso per te, possono ricordarti una data, un numero di telefono, oppure li vedi ripetersi spesso, potrebbero anche essere numerini fortunati: 18, 22, 72 e 32. 18, 22, 72 e 32. E adesso andiamo a vedere chi sei tu, piuma, e poi vediamo che cosa ti diranno presto. Piuma, vediamo un po' chi è la piuma. Piuma, sei di un segno d'acqua, Cancro, Scorpione e Pesci, ma potresti anche essere, qui ho tanta energia di segni d'acqua, potresti anche essere, qui ho un segno d'aria, Gemelli, Bilancia, Acquario, o potresti avere un ascendente in uno di questi segni. Piuma, sei un qualcuno che in questo momento deve assolutamente agire con rispetto a una situazione che c'è nella sua vita. Cosa devi fare qua, piuma? Hai dei progetti, hai diciamo
delle opzioni in un qualcosa, vedi? C'è un qualcosa che stai preparando, e ci stai anche sognando su, con questa carta che me lo indica. La piuma ha dei sogni e questo è molto positivo, mh. Ti vedo innamorata o innamorato, mh, o forse stai cercando il vero amore con questa carta, o vivi per l'amore. Sei una persona molto empatica, piuma. Mm? E cosa ti posso dire di te? Aspetta che qua la piuma è un qualcuno che, con rispetto ad un progetto che tu stai facendo, ti vedo anche come se tu avessi trovato una guida, un aiuto, e questa persona è molto positiva, potrebbe essere un qualcuno di un segno d'aria, Gemelli, Bilancia, Acquario, o comunque è una persona che ti sta aiutando, ti sta insegnando. Potrebbe anche essere appunto che tu fai un corso, un qualcosa, ecco. E io vedo che in uno di questi progetti probabilmente, ecco, c'è l'imparare, potrebbe anche essere un mestiere, magari o stai studiando anche. Vedo magari che potresti decidere con il lavoro anche di metterti in proprio, o comunque è positivo per te. Qua la piuma è una persona, vedi, di nuovo, devi intervenire per sistemare una situazione. Allora, o stai sognando di fare un qualcosa, però con i sogni non si conclude niente, bisogna passare all'azione, perché qui ci vedo una cosa di questo tipo. Sei un qualcuno molto saggio, piuma, e consapevole anche del tuo valore, perché lo vedo di qua. E allora non ci accontentiamo probabilmente, piuma. Non accontentiamoci. È possibile che in questo momento tu possa avere a che fare con una persona un po' manipolatrice, perché lo vedo di qui. È un qualcuno che vive molto di apparenza e tu sei una persona completamente opposta, perché è solare, positiva, riesce a vedere il bello anche dove non c'è piuma e sai attendere il momento giusto per fare le cose e ti senti un po' obbligata, forzata nel dover fare determinate cose che non sono consone con te, proprio perché hai al tuo fianco questa persona, a mio avviso poco positiva, che sotto certi aspetti ti costringe un po' ad essere ciò che tu non sei. Infatti ti vedo un po' sacrificata, o sacrificato. E forse proprio per l'influenza di questa persona qui, tante cose che dovrebbero andare in un certo modo vanno esattamente al contrario. Beh, piuma, ti vedo, queste le giriamo dopo, che ci servono per dirti che cos'è che ti diranno presto. Qui abbiamo un'imperatrice,
A prescindere da questo qualcuno che potrebbe manipolarti, diciamo, o comunque costringerti a fare determinate cose che non ti appartengono fondamentalmente. Tu sei una persona dotata di una grande intelligenza, una grande tenacia. È come se tu sentissi che in questa vita hai una missione ed è innanzitutto quella di riuscire ad essere finalmente te stessa o te stesso. E poi potresti essere una ballerina, un ballerino, ti piace ballare, ti piace... questa carta sta ad indicare anche una disciplina, come potrebbe essere che sei una persona molto disciplinata, hai un equilibrio, nonché forse ti piace andare a ballare, la musica, sei un ballerino, una ballerina. E diciamo che qui sono dell'idea che la piuma sia una persona con una grande immaginazione, perché questa carta indica questo, e che grazie a questa immaginazione, aspettando il momento giusto, riesce a brillare, perché questa è una carta che indica meraviglia, divino, brillare, perché tu sei un qualcuno che brilla, secondo me, con questa imperatrice. Riesci a far brillare te stessa ma anche gli altri, un po' un punto di riferimento anche per altre persone, ma quando c'è da realizzare quel qualcosa che ti sta particolarmente a cuore, comunque lo fai da sola o da solo. Ti vedo sola o solo nei progetti importanti e sempre alla ricerca della verità. La piuma, qui mi fanno vedere che è come se fossi un po' in processo, piuma, verso una sorta di liberazione da un qualcosa. Potrebbe far riferimento anche ai sentimenti, ma io qua ci vedo tanto che tu hai il desiderio di innamorarti magari della persona giusta, e questa persona giusta potrebbe già esserci nella tua vita, e tu sei un qualcuno che sa aspettare il momento giusto. E con questa carta mi viene da dirti che, siccome qua mi parlano di una bella persona, in qualcuno, questa è la carta di chi ha quel quid in più, che ho già detto anche in altri interattivi, per sentirti bella, piuma, devi cominciare dalla testa, non dallo specchio, ma tu lo sai perché sei una persona molto saggia. E adesso vado a dirti queste parole che ti diranno presto. Innanzitutto vediamo chi è che te le dice e che cosa ti diranno. Vediamo che cosa ti diranno presto, piuma. Ma qui queste parole arrivano da una persona che tu conosci molto bene ed è un qualcuno che potrebbe in questo momento vivere, diciamo, una situazione dove ci si sente stanchi entrambi, parlo sia di te che di lui. Qui c'è una stanchezza di fondo,
ehm, e la vedo arrivare per iscritto questa comunicazione, messaggi, telefonate, o comunque arriva, non a caso vedi c'è uscito l'8 di bastoni che indica proprio quello e tu la stai aspettando. Mh? Potrebbe essere questa persona, non per tutti perché questo è un interattivo, un segno di fuoco, un Ariete, Leone, Sagittario, ma, ci vedo anche un segno d'aria, un Gemelli, Bilancia, Acquario, non per tutti. E che cosa ti dice questa persona? Mah, potrebbe dirti innanzitutto: "Sono un po' in ansia, mi sento mi sento in ansia e sono preoccupato, mhmm, ricordo ricorda un particolare evento che può essere successo in questi ultimi mesi, mh, e sono in ansia, sono preoccupato, sto pensando tanto a questa cosa che può essere successa, voglio fare le cose fatte bene, la cosa giusta", qui con questo Papa ti dice quello, e poi ci vedo una persona che con te ha un gran bel feeling, molta qui è come se foste un po', questa è la carta delle anime gemelle, fiamme gemelle, c'è un feeling, una compatibilità, mh? È come se ci fosse una connessione tra te e questa persona, che inizialmente, ecco, ti parlerà, di una preoccupazione che può avere, perché lo vedo di qua, mh? Vediamo cosa ti diranno ancora. Mh. Un'altra cosa che ti diranno qui arriva dal cuore di una persona che ti ama, che ti vuole bene, che potrebbe anche essere la stessa che abbiamo visto prima. Qui ci vedo proprio un qualcuno che, ha dei sentimenti per te, mh? E con questo Re di coppe mi viene da dirti che, le parole che escono dal cuore puro, perché potrebbe essere il caso di questo Re di coppe, anche se abbiamo scocciato la testa perché questo mazzo è un po' distrutto. Scusa, dicevo, le parole che escono da un cuore puro non cadono mai invano, eh. Penso che tu mi abbia capita. Io qua ci vedo la comunicazione da parte di una persona che ti ama, che sente una nostalgia, è come se qualcosa fosse andato perso con questo 5 di coppe, ma non tutto. Qui è un qualcuno che tu conosci già da tempo, fa parte del tuo passato, con questo 6 di coppe. Abbiamo vissuto dei bei momenti, con questa persona. Qui è in atto un cambio di ciclo, di energia, e con queste parole che ti dirà, mh, saranno queste parole che ti dirà saranno fondamentali, per fare chiarezza in una situazione dove adesso ci si sta un po' barcamenando, con questo 2 di denari. Comunque, quello che ti diranno presto è un: "Mi sento un po' in ansia, mi sento preoccupato", probabilmente un "mi manchi" con questo 5 di coppe. Ma sento che qualcosa sta per cambiare. Sarà un'azione determinante, il fatto di comunicarti
queste cose, probabilmente tu te lo aspetti, piuma, perché è come se dentro di te sentissi che questa persona arriverà a dirti una cosa di questo tipo. Guarda, non a caso, perché succede spesso nelle mie stese, 2 volte, l'imperatrice. Ce l'avevamo qui e ce l'abbiamo di nuovo qua. Vedi che nulla viene per caso, e a maggior ragione in quello che ti sta dicendo la stesa. Il succo del messaggio è che qui c'è un qualcuno che ti vuole parlare di alcune difficoltà che potrebbe avere in questo momento con rispetto a te, e sembrerebbe preparato, pronto per risolverle. Guarda, abbiamo l'imperatore parte e fa, non è uno che si spaventa, oppure magari può essere in questo momento. Vedi che all'inizio il messaggio ti diceva proprio: sono preoccupato, sono in ansia, però poi va a cambiare. Con questo mago e questo 8 di denari ci assumiamo delle responsabilità. Interveniamo dove è necessario intervenire. E con questo asso di spade ci mettiamo la firma. Piuma. Potrebbe essere una persona che in questo momento sperimenta una mancanza. Ci stanno anche qua le difficoltà economiche, probabilmente. È un qualcuno che, non per tutti, perché questo è un interattivo, comunque sente una mancanza. Potrebbe essere anche nei tuoi confronti, perché poi fondamentalmente è una persona che ti ama. Qui abbiamo la stella. Ti ama o ti vuole bene? Se non fa riferimento a un compagno, potrebbe essere un qualcuno di famiglia, oppure un amico, un'amicizia anche. Ed è una persona, è la classica persona sulla quale puoi fare affidamento quando hai bisogno di aiuto. Vedi che secondo me l'hai già riconosciuta, o potresti avere bisogno di un qualcosa. Altre parole che ti dirà presto e che, non posso fare a meno di te con questa stella e questo fante di coppe. E altre parole, vediamo. Guarda un po' qua. Come ci finisce la stesa. Allora, io qua ci vedo, ripeto, una persona che probabilmente si trova in un momento di difficoltà, e vuole stare con te, con questo 2 di coppe e questo 8 di denari e il mago. Io ci vedo un qualcuno che farà che cosa è necessario fare, farà cosa è necessario fare per starti accanto, supportarti, aiutarti. Anche se in questo momento la situazione pare non essere poi così facile. Ci vedo persone che si intromettono qua, ci vedo insomma tutta una serie di contrasti, lotta con questo 5 di bastoni.
e quello che ti dirà presto. Passiamoci una bella giornata insieme. Piuma. Questo è anche una cosa che ti dirà presto con questo 9 di coppe. Passiamoci un bel momento insieme. Mm? È un'iniziativa. Ciò che ti dirà riguarda un'iniziativa nei tuoi confronti. L'asso di bastoni. E questo era Piuma. Adesso ti chiedo di pensare ad una domanda e vado a darti una risposta secca con gli arcani maggiori, un sì o un no. Pensa a questa domanda. Vediamo che cosa rispondono alla piuma. Per la piuma. Queste sono proprio uscite, Il carro, il mondo e la morte. Dobbiamo metterne ancora giù altre. Con rispetto alla domanda che tu hai fatto, qui ti stanno rispondendo che ci sono delle comunicazioni che riceverai che cambieranno, faranno cambiare un qualcosa, perché adesso andiamo a vedere di che comunicazione si tratta, o meglio, la risposta, adesso se non si parla di comunicazioni che stai aspettando, potrebbe essere un no, un nì. Ti spiego il perché. Perché qui ti dicono sì, ma è necessario con questa morte finale, che non è una carta negativa, semplicemente parla di trasformazione di una situazione. Però a mio avviso potrebbe essere, con rispetto a quello che hai pensato tu, un no. Vediamo come. Eremita, papessa e papa. Guarda un po' che c'è uscita la coppia. Allora, se tu hai fatto una domanda che riguarda una persona, se devi fare una certa azione nei confronti di questa persona, io aspetterei, mi fermerei ancora un attimo, perché nell'immediato parlano di attendere, andare a pensare o riflettere ancora meglio, nonché per il momento fare ancora un passo indietro. Forse tu vuoi partire andando a fare un qualcosa e io ci vedo che bisogna un attimino attendere. E poi la risposta qua è un sì, però c'è qualcosa che tu devi ancora rivedere e tu sai che cos'è. Spero che tu mi abbia capita, perché mi fanno vedere una cosa di questo tipo. Quindi non è un fermarsi, non ti sto dicendo che devi fermarti, ma andare a modificare un qualcosa con rispetto a questa cosa che tu vuoi fare, che poi sarà la cosa giusta ed è un sì assoluto, col papa e la papessa, guarda. Puoi stare tranquilla, o tranquillo. Adesso vado a scriverti un messaggio in scrittura automatica, quello che mi verrà da dirti per la piuma. Vediamo,
per la piuma. Vediamo un po'. Di recente hai sognato qualcuno? O comunque questa persona è nei tuoi pensieri. C'è una persona qui che tu hai sognato o comunque questa persona è nei tuoi pensieri. Vuole dirti questo. Non lasciarti confondere da quello che ti dicono. Io ci sono e ci sarò sempre. Il messaggio dice questo: di recente hai sognato qualcuno o comunque questa persona è nei tuoi pensieri. Vuole dirti questo: non lasciarti confondere da quello che ti dicono. Io ci sono e ci sarò sempre. Questo era il messaggio per te. Piuma. E penso che tu abbia capito di chi si tratta. Ti dico adelante, piuma, con questo papessa, eremita, mondo. E stavo pensando se riesco ancora a dirti un qualcosa per la piuma, vediamo un po'. Ma con questo carro mi viene da dirti, non importa quanto vai piano, l'importante è non fermarsi, e questo lo diceva Confucio, mi sembra. Adelante, piuma. Buddha, suerte per te. Andiamo un po' a vedere cosa ti diranno presto. Prima però voglio parlare di te e penso che in questo momento tu potresti sentirti particolarmente connessa o connesso con la lettera N, C, A, E, S, R, F e lettera I. Potrebbe essere l'iniziale del tuo nome, del tuo cognome, del paese o la città dove vivi, oppure di questa persona che ti dirà questo qualcosa. 4 numeri che possono avere un senso per te, ricordarti una data, un orario, un numero di telefono, potrebbero anche essere numerini fortunati, 5, 42, 67. 5, 42, 67. Adesso vediamo chi sei tu, Buddha. Buddha, sei di un segno di terra, Toro, Capricorno, Vergine, ma potresti anche essere di un segno di fuoco,
Ariete, Leone, Sagittario, oppure avere un ascendente in uno di questi segni. Qui con il Buddha, non a caso, abbiamo questo mago, abbiamo una persona spirituale, abbiamo la papessa, che è un po' l'equivalente, una persona molto spirituale, un qualcuno che crede nel destino, perché lo vedo di qui, ed è un qualcuno che in questo momento è come se avesse un po' trovato la sua dimensione, con questa carta del mondo. È come se avessi osato fare, vedi, delle cose che magari in precedenza non avresti mai pensato di fare. Il Buddha è un qualcuno che ha fatto un qualcosa di diverso con rispetto a quello che avrebbe fatto in precedenza. Perché? Perché è come se avessi raggiunto una consapevolezza importante in una situazione che c'è in questo momento nella tua vita. Qui io con il Buddha ci vedo un equilibrio, come se tu avessi trovato, come ti dicevo, la tua dimensione, il tuo equilibrio, grazie anche alla spiritualità, magari. E sei una persona molto intuitiva, un qualcuno che ha tanti talenti, ma delle volte, ecco, non siamo incerti su come indirizzarli questi talenti, siamo incerti su come indirizzarli. Perché lo vedo di qua. Adesso proviamo a capire di più. Ci sentiamo anche un po' in guerra, con l'ambiente che ci circonda. E Buddha, sei diverso o diversa, hai un qualcosa che ti porta a essere diverso dall'ambiente, dal mondo che ti circonda, forse hai un dono in un qualcosa. È stata anche un po' una situazione, un momento difficile che tu hai passato, e che ti ha aiutato o aiutata a crescere. È stata un'esperienza che c'è stata nella tua vita e che ti ha portato a maturare questa consapevolezza di adesso. Io vedo questo. E ci sentiamo un po' in guerra con questo ambiente che ci circonda, Buddha? Devi fare un viaggio da qualche parte. O stai pensando di farlo? Perché lo vedo di qua. Sei una persona molto libera, indipendente, una persona che è riuscita a cambiare, a trasformare un qualcosa. Un qualcuno che penso ci sia stata in passato un'esperienza che ti ha veramente, come si dice, segnato, o ti è rimasta dentro, ti ha insegnato un qualcosa e ti ha portato a fare questo cambiamento di te, di quella persona che sei adesso. Io ci vedo questo. Sei un qualcuno che una persona ambiziosa che non si accontenta, ed è giusto essere così, quindi non ci accontentiamo. Non ci accontentiamo più, mi viene da dire. Buddha,
Anche perché vedendo queste carte mi fa venire in mente una frase di Einstein che diceva: "La mente è come un paracadute, funziona solo se si apre", e io penso che tu, in questo momento, sia riuscita o riuscito ad aprire la tua mente, questa li giriamo dopo, proprio perché hai sperimentato una situazione molto sofferta che ti ha portato o portata ad essere quello che sei adesso. mh? Sei un qualcuno che non ha paura di sacrificarsi per le cose giuste, e ho detto giuste, non parliamo di cose così, ehm, e senti anche il richiamo verso un qualcosa. Vedi, questa indica sentire un richiamo verso un qualcosa, Forse può avere a che fare con, un cambio anche proprio di vita che vuoi fare, o senti il richiamo nel voler essere, finalmente te stesso o te stessa, cosa che non sei riuscita ad essere magari in precedenza. Io ci vedo una cosa di questo tipo. Una lezione è stata imparata, abbiamo imparato una lezione e adesso ci comportiamo di conseguenza. Io ci vedo questo per il Buddha. E adesso ti dico che cosa ti diranno presto e chi te lo dirà. mh? Vediamo un po' chi è questa persona e che cosa ti dice. Qua penso che possa essere un qualcuno che non si è comportato benissimo, con te, un qualcuno che è sempre stato, mhmm, poco disponibile, potrebbe essere. Potrebbe anche avere a che fare con la tua famiglia, quindi qui quello che ti diranno presto arriva da un qualcuno che è sempre stato poco disponibile nei tuoi confronti. Guarda, ho anche il 4 di coppe, il 4 di denari, non a caso, mi sono usciti questi 4. Nonché averti detto anche in passato, questo era per farti capire di chi si può trattare, anche delle bugie, delle falsità, una persona poco disponibile nei tuoi confronti. Ci vedo un segno d'aria, un gemelli bilancia acquario, potrebbe anche essere, ma qui è un interattivo, si sa, vale per tante persone, però i segni d'acqua, ehm, un segno di fuoco e anche un segno d'aria. Comunque una persona poco disponibile nei tuoi confronti, Che cosa ti dice? Ti dice che è dispiaciuto per come si sono svolte le cose, i fatti, è dispiaciuto di non aver avuto sufficiente coraggio per, starti vicino probabilmente. Oppure qui è un qualcuno che di fronte ad una difficoltà ha tirato un po' i remi in barca,
e, e questa cosa ha portato dei conflitti. Mm, È un qualcuno che si scusa, fondamentalmente. Qui ci vedo una scusa, come se ti dicesse scusami, non sono stato coraggioso, non ho avuto, ecco, la forza per. Io ci vedo questo. Mm. È una scusa, nel senso scusa è uno scusarsi, ecco, da parte di un qualcuno che non è stato sufficientemente coraggioso come era giusto che fosse. E adesso tenta con te, diciamo, di andare a ritrovare un equilibrio. Vedi che non a caso qua c'è uscito questo eremita e la carta dell'eremita indica anche tante cose, ma una persona che è un po' poco dardo, l'eremita, tira i remi in barca e lavora anche un po' da sotto delle volte, Non a caso ti stavo parlando di un qualcuno che ti chiede scusa per non aver avuto sufficiente coraggio per fare una determinata cosa o un'azione o quello che è, e c'è uscito l'eremita. Penso che si tratti di un qualcuno distante da te, con questo mondo e carro, che non vive nella tua città. E questa cosa che ti dice è come se fosse tanto sotto forma di pensiero. Adesso ti spiego, È possibile che te la dica, ma anche no. Perché qui è come se te la dovessi dire io, perché questo eremita parla poco, ha poca voglia di parlare con questa torre, di dirtelo. Ed è un qualcuno che avrai modo di incontrare presto con questa carta del sole, o comunque avete la possibilità appunto di incontrarvi, si andrà a creare, ecco, l'occasione, perché con il sole ce lo vedo. E probabilmente questa cosa non te la dirà o proverà a dirtela. Comunque le carte ti hanno detto questo. Potrebbe anche trattarsi di una persona impegnata, con questa carta qui, o meglio, in questa situazione possono essersi intromesse anche altre persone. E ti dice questo: non ho avuto il coraggio, non sono stato sufficientemente pronto o pronta. Una cosa di questo tipo, e non lo sono ancora tuttora con questa torre, penso che tu mi abbia capito, Buddha. E questo era questa cosa che ti diranno presto, e se non te lo dicono presto te l'ho detta io, perché qua con quella torre finale è un eremita. Mi sa tanto che
non te la diranno prestissimo, oppure te lo fanno capire. Adesso ti chiedo di pensare ad una domanda e vado a darti una risposta secca con gli arcani maggiori, un sì o un no. Pensa a questa domanda e vediamo cosa ti dicono. Per il Buddha. Vediamo, l'imperatrice, gli innamorati e l'appeso. Ma la risposta è anche qui è un sì e un nì. Adesso andiamo a vedere il perché di questo appeso. Ci sono tutte le migliori intenzioni, però io qua ci vedo un ostacolo. Ecco, con rispetto alla domanda che hai fatto tu, ci vedo un ostacolo, vediamo perché. Carro, giustizia e luna. Penso che tu devi ancora scoprire o capire determinate cose. E queste cose, per capirle o comunque scoprirle, è necessario che devi muoverti. C'è bisogno che qui ci vedo come se dovessi intervenire per scoprire ancora delle cose che non sai. La risposta, aspetta che voglio vedere ancora. Vedi? La risposta per me è un sì, ma devi ancora scoprire qua delle cose che probabilmente non sono così positive. C'è, vedi, un qualcosa che tu in questo momento non vedi o forse percepisci, e qui bisogna andare a fondo, capire, e una volta che abbiamo visto tutto quello che è necessario vedere, allora poi diventa un sì. Penso che tu mi abbia capita. Con questa giustizia magari può essere anche un qualcosa che ha a che fare, possono anche essere proprio delle parole, volendo, che ti vengono dette o che ascolterai da parte di un qualcuno. Sai, mi viene anche da dirti, mi pare che fosse Buddha a dirlo proprio, che ci sta, che le parole hanno il potere di distruggere e di creare, ma solo quando sono sincere e gentili, possono cambiare le cose. Penso che tu mi abbia capita, Buddha, e questo lo diceva proprio Buddha. E non è un caso. Adesso vado a scriverti un messaggio in scrittura automatica, quello che mi verrà da dirti. Vediamo per il Buddha. Vediamo un po' che cosa ti devo dire qua.
Mm. Per il Buddha. Mm. Non hai bisogno di dimostrare niente a nessuno. Stai facendo e dando troppo, in tutti i sensi. Impara anche a ricevere. Mm. E in quel momento capirai mm, chi tenere nella tua vita e chi lasciare andare. Il messaggio ti dice questo: non hai bisogno di dimostrare niente a nessuno. Stai facendo e dando troppo in tutti i sensi. Impara anche a ricevere e in quel momento capirai chi tenere nella tua vita e chi lasciare andare. E questo era il messaggio per te, Buddha. Ti dico adelante. E qui muoviti, vai a capire che cos'è questa cosa, che c'è un qualcosa che non ti torna, c'è un qualcosa che ti sta ostacolando, a mio avviso, perché con queste carte mi viene proprio da dirti questo. Beh, sai, cattive lingue tagliano più che le spade. E qui ho l'impressione che possa essersi anche intromesso un qualcuno o che ci sia tuttora che vada un po', ecco, a ostacolarti. C'è una situazione di questo tipo. Cattive lingue tagliano più che le spade. Buddha, penso che tu mi abbia capita. Adelante, Buddha. Infinito, suerte per te. Vediamo un po' cosa ti diranno presto. Prima però vado a parlare di te e penso che in questo momento tu potresti sentirti particolarmente connessa o connesso con la lettera R, P, C, V, A, ho tante lettere A anche, lettera D, la V l'ho già detta, L, N, e ci aggiungerei ancora ma tante lettere A qui. 4 numeri che possono ricordarti un qualcosa, far parte di una data, un orario, un numero di telefono, oppure
Magari li vedi ripetersi spesso, potrebbero anche essere numerini fortunati. 13, 62, 76 e 16. E adesso andiamo a vedere chi sei tu, infinito. Infinito, sei un segno di fuoco, Ariete, Leone e Sagittario, ma potresti anche essere. Io qua ci vedo, sì, energia dei segni di fuoco, ma segni d'aria anche, Gemelli, Bilancia, Acquario, potresti avere un ascendente in uno di questi segni. Qui con questa carta, abbiamo una persona molto amante della musica, potresti essere un musicista, o un musicista, un cantante, una cantante, o un qualcuno che è di ispirazione per altre persone, l'infinito. Un qualcuno che in questo momento sente che è come se ci fossero dei sentimenti non corrisposti, o come se le persone intorno a te non ti corrispondessero come tu vorresti, alcune magari, non tutte, o una in particolare. Questa è la carta del sentimento non corrisposto e una ricerca della solitudine, o qui, vedi? Come se ti sentissi molto solo o sola nel dover prendere una decisione importante che fa riferimento a te in questo momento. Ma sei una persona splendida, infinito, guarda, questa carta me lo dice. E hai paura che ti portino via un qualcosa di molto importante, o senti che qualcuno vuole portartelo via. Vediamo chi è l'infinito. Vedi la carta del dilemma. C'è un qualcosa nella tua vita che ha proprio un'importanza come se fosse fondamentale per te, ed è come se qualcuno volesse portartelo via. Ecco, qui c'è questo dilemma, non a caso. Ma sei un artista infinito, guarda. O con la musica, o con l'arte, la pittura, il disegno. Qui abbiamo un artista. E qui forse l'amore, questa sensazione di amore non corrisposto, fa riferimento a una persona che è presente in questo momento nella tua vita, e vi vedo in coppia però, con questa carta. Forse sei tu che dai molto e dall'altra parte non ricevi abbastanza. Questo potrebbe essere. Questo le giriamo dopo. Infinito, io ti vedo una persona che quando c'è da affrontare una qualsiasi difficoltà, il coraggio non ti manca. Ecco, qui c'è comunque un coraggioso o una coraggiosa, con una buona dose di astuzia e intuito, con questa carta qui, nonché
razionalità. Qui sei un qualcuno che usa anche tanto la testa, c'è un bel connubio di cose. Razionalità, saggezza, astuzia. E è come se avessi paura che allora che ti privino di un qualcosa. E questo è un po' il tuo dilemma, ti senti privato di un qualcosa, forse l'amore? Oppure, essendo un interattivo, può essere anche un qualcos'altro, Qui c'è un qualcuno che sarebbe sempre in movimento, in giro per il mondo. Vabbè, se sei un artista o un musicista ci sta, ed è, nonostante la situazione, l'infinito, una persona che si entusiasma nelle cose. C'è dell'entusiasmo, ecco, nonostante tutto. Hai ancora la voglia di crederci. Credi in quello che qui è proprio una carta che parla di entusiasmo, nonostante tutto, nonostante il dilemma che abbiamo lì. Hai ancora voglia di rimetterti in gioco, dicono le carte, Il desiderio di rimetterti in gioco. Che sia nella professione o nei sentimenti o questo qualcosa che fa riferimento in questo momento alla tua vita. Vedo il desiderio di ricominciare, nonostante il dilemma. Sai, Marilyn Monroe diceva: non fermarti quando sei stanco, fermati quando hai finito. E questo vale un po' per te. Sei uno che non si ferma, nonostante tutto. Ecco, questo mi viene da dirti in base a queste carte che io vedo, Ed eri tu, infinito. È come se parlassero di un nuovo inizio. Questa è la carta del matto, Mi parla, sento un nuovo inizio, un qualcosa che ti stuzzica. Sai, Platone diceva che l'inizio è la parte più importante di un lavoro, E qua io sento aria di inizio o di nuovo inizio. Adesso vado a dirti che cosa ti diranno presto e chi te lo dice. Qua abbiamo un qualcuno, può essere un uomo o una donna. Io comunque lo vedo probabilmente di un segno di terra, Abbiamo il re di denari, un toro capricorno vergine potrebbe essere. Non per tutti perché è un interattivo, però principalmente io ci vedo un segno di terra, potrebbe avere l'ascendente in uno di questi segni. Che cosa vuole dirti questa persona? Innanzitutto è un qualcuno che ha la capacità di farti stare bene. È come se avesse la capacità o le possibilità anche di farti stare bene, di appoggiarti con questo 6 di denari. Quindi io qui ci vedo un qualcuno che ti appoggia o che ha la capacità di farlo,
è una persona che potrebbe fare, con questo 6 di bastoni, un lavoro a contatto col pubblico o comunque essere anche un comunicatore, un qualcuno, però io lo vedo che fa un lavoro a contatto col pubblico. Qua quello che, ti dice è: "Io ci sono", con questo asso di denari. È un qualcuno che c'è, che vuole farti sentire la sua presenza. Io ci sono, anche qua vedi abbiamo il 10 di denari. Magari è un parente, un familiare, un amico e lo vedo, potrebbe essere più giovane di te come età, oppure dimostrare meno anni dell'età che ha. Una persona, che ha un aspetto giovanile. Ecco, ha un aspetto giovanile, e vuole dirti: "Io ci sono". Toh. È un qualcuno che potrebbe essere, appoggiarti in un qualcosa che tu devi fare, in un progetto che hai. Ed è una persona che non fa le cose così solo tanto per fare, eh. Quando le fa è perché ha valutato tutti i pro e i contro e ci crede veramente. Insomma, qui c'è un qualcuno che vuole dirti: "Io ci sono. Se hai bisogno di un qualcosa", vedi questa carta della forza, io ci sono, E questo è quello che ti vuole dire. Mh. È come se, comunque fosse una persona che con rispetto a te, deve prendere una decisione anche, qua ci sono, probabilmente una decisione anche importante, piuttosto importante. E qui è come se un qualcuno che potrebbe anche essere con questo cavaliere di denari, re di denari, un collaboratore che ha a che fare col tuo lavoro, che vuole darti un'opportunità, sai, piccole opportunità spesso sono l'inizio di grandi imprese, eh. Io qua ci vedo anche, ehm, probabilmente una persona che potrebbe avere a che fare anche col tuo lavoro o agevolarti in un'attività. Volendo, perché è un interattivo e può far riferimento a più cose, però questo asso di denari io ci sono, voglio darti un'opportunità e piccole opportunità sono spesso l'inizio di grandi imprese. Questo è il messaggio per te. Infinito. Mh? Che poi se stiamo parlando di sentimenti, è comunque una persona che vuole darti un'opportunità e se invece stiamo parlando, magari di lavoro o quello che è, un qualcuno che magari, ehm, vuole appoggiarti o collaborare con te o aiutarti in un'impresa, mh?
Ci vedo anche della passione qua, eh. E questo era, infinito, il messaggio che ti doveva arrivare, o che questa persona ti vuole dire: "Io ci sono." Toh, senza se e senza ma. Adesso ti chiedo di pensare ad una domanda e vado a darti una risposta con questo mazzo di arcani maggiori, un sì o un no. Mh? Per l'infinito. Vediamo cosa ci dicono per te. Per l'infinito. La morte, il carro e la temperanza, ma qui è un sì. Vanno a cambiare le cose, c'è un cambiamento e poi ci vedo una ripresa. Pizzico di pazienza, con questa temperanza, però è un sì. Prendi le cose magari con calma, o comunque è un sì qua. Una situazione va a cambiare e poi si riparte con questo carro, e con la temperanza. E questo era. Adesso ti scrivo un messaggio in scrittura automatica, quello che mi viene da dirti, per l'infinito. Vediamo. In casa tua ci sono tanti oggetti uguali. Forse li collezioni. Mhmm, forse li collezioni. Ma anche nel tuo armadio, vestiti, mhmm, che sono più o meno simili, mh, dello stesso colore. Mh. Nella tua vita deve entrare qualcosa di diverso. Fai spazio. Curioso, il messaggio dice questo: in casa tua ci sono tanti oggetti uguali, forse li collezioni, ma anche nel tuo armadio, vestiti che, mhmm, sono più o meno simili, dello stesso colore. Nella tua vita deve entrare qualcosa di diverso. Fai spazio. Mh? Infinito. Questo era il messaggio per te. E ti dico adelante con questo carro e questa temperanza, beh, forse l'avevo già detto prima, ma qui abbiamo proprio
carro e temperanza e sai, non importa quanto vai piano, l'importante è non fermarsi. Penso che tu mi abbia capita. Adelante, infinito. E con oggi abbiamo finito, guarda, mi ripeto con le parole. Io vi ringrazio per avermi seguita, vi auguro una buona settimana perché domani è lunedì e come al solito vi saluto dicendovi cuoricini, cuoricine, adelante, ciao!